Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare 7220 di Lil Durk, il suo nuovo album. A distanza di una settimana da Von, anche Durkio ha droppato. Vi lascio il link in descrizione della reaction a What It Means To Be King. Il titolo dell'album è una citazione ad un libro scritto dalla madre. Vedendo anche la copertina immagino che sia qualcosa di introspettivo, comunque un po' alla The Voice. Io sinceramente mi aspettavo qualcosa più cattivo in stile No Auto Dark, però ascoltiamo prima l'album e vediamo com'è. Partiamo dalla prima traccia, Started From, ma prima di farlo vi ricordo di lasciare un mi piace se non l'avete ancora fatto e soprattutto iscrivervi al canale. Ok. Senti il pain. Bello. Ok. Una bella intro per cominciare, una canzone super in stile Lil Durk, perché fa spesso questi pezzi in cui parla comunque del suo passato, struggle, pain. Anche in The Voice ci sono canzoni molto simili a livello di sound. Anche la strumentale mi è piaciuta perché secondo me è molto curata e soprattutto Lil Durk ci va veramente liscio con la rappata. Poco da dire, molto bella, andiamo avanti con Head Taps. 7220. Ok. Ok. Bello. Addicted. Ok. Bella. Bello. Davvero carina anche questa, un'altra canzone molto struggle, molto pain, e essenzialmente conferma tutta la mia teoria appena ho visto la cover. Cioè un album molto introspettivo, in questo caso si è aperto anche magari a delle perdite che ha subito in passato. C'è una barra in cui dice "lost my cousin, that's not okay, lost my brother, that's not okay", e con cousin credo proprio che si riferisse a Nunsky, suo cugino morto nel 2014. Mentre brother, ora non so se si riferisce proprio a un fratello sanguigno o un dog, un real dog della strada, non lo so. Un altro pezzo carino, poco da dire, Andrei con la terza che, haha, di questo è uscito un video, era un singolo estratto. Ok. Ok. No this, hey. Oh, che bello il ritornello. Ok. E beh, qui c'è poco da dire, stava totalmente avvelenato, proprio in stile No Auto Dark. Ecco perché mi sarebbe piaciuto sentire un album che riprendesse anche queste sonorità, che lui, specialmente negli ultimi anni, non le ha trascurate, non voglio dire questo. Però escono più canzoni, insomma, con la sfumatura The Voice, però pezzi così sono proprio banger devastanti. Di questa, come vi ho già detto prima, è uscito un video, è stato uno, mi sa proprio il primo singolo estratto. No, bugia, il primo no, però uno dei primi singoli estratti. Che dire, poi ci aveva un po' trollati perché sembrava che nel giorno in cui è droppata questa canzone dovesse droppare l'album, e invece uscì questo video con haha come presa per il culo, e poi la data dell'album, appunto l'11 marzo. Ci sono diverse citazioni a Von, ma anche alla ragazza di Von, perché un attimo che vi riprendo la barra, eccola qui. "I told Von to leave the bitch alone, she posts on OnlyFans". E King Von prima di morire era fidanzato con Asian Doll e a quanto pare aveva un account OnlyFans. In generale Lil Durk non si fidava di questa. Oh, tralasciando questo, passiamo alla prossima che è Shout Out to My Creep. Ok.
got to tell on you is witness tampering. For rich minutes plus India ritual like a settlement. Okay. From 300 you ain't sleep with us on Eagle Stand. King Kong beating on my chest, I get my lean on. Bitch, you belong to the street. Oh, you sold a couple pounds. Now this nigga think he meets. I just dead ass had a shootout in my crib. I hired. Okay. Sitting down in jail doing life, I'm being smart. Ain't gon' cap, you gon' smell perks and lean when I fart. Keep your strap, they gon' give you seven. Even though lean fuck me up, I sip a line by myself. Ooh. See my hook. I got Boone in my heart, it did his time, he ain't squeal. Gotta beat your case in court, you ain't got no. Carina anche questa, siamo un po' tornati sulle vibes The Voice. E che dire, il beat secondo me ha proprio leggerissime influenze West Coast, perché se ci fate caso sotto ogni tanto si sentono quei tipo di suoni che ora io non voglio dire la parola tipo snare, hi-hat, perché non li so distinguere benissimo sinceramente, però sono quei classici suoni che contraddistinguono soprattutto i beat in stile West Coast. Di sto pezzo mi ha fatto morire una barra su tutte: I'm gon' cap, you gon' smell perks and lean when I fart, che vuol dire non mentirò, non andrò a mentire, come lo volete tradurre lo traducete, sentirai l'odore di perk e lean quando scorreggio, che comunque la dice lunga sul lifestyle che conduce Lil Durk. Andiamo avanti con Golden Child. Sempre bellissimo sentire Lil Durk con queste sfumature, un bel bangerino, non dura nemmeno troppo. Leggo anche che è stato questo il quarto e ultimo singolo estratto dall'album. Poco da dire, quando ci va così sopra il beat potrebbe rappare veramente per ore. Tra l'altro il producer di questo pezzo è lo stesso che ha prodotto Back in Blood con Pusha-T, Free Shy-T. Detto questo, io passerei alla prossima, che è No Interviews. Ma mi sa che devo fare una bella cagata prima, lo sapete? Porco due. Mi sa proprio di sì. E mi sto a cagare un po' sotto. No, raga, io devo andare. Ok. Mamma mia. Bellissimo. Mamma mia. Finora secondo me a mani bassissime la migliore dell'album, è veramente pazzesca. Ci sono un sacco di citazioni a più artisti, per esempio a bro pushed it to my blog, gave him my Glock with extension, and see Juice WRLD documentary, I don't wanna perk say I'm finished, ovvero ho portato pushed al mio blocco e gli ho dato una Glock con l'estensione, che sarebbe il caricatore più lungo. Ho visto il documentario di Juice WRLD, non voglio più un perco sé, perché insomma si è schifato. Molto figa, e anche il testo è bello, è pieno zeppo di significato. Veramente bella la canzone, soprattutto il ritornello, parla appunto anche del, insomma, della sua relazione con le droghe. Per me a mani bassissime è la migliore dell'album fino adesso. Veramente questa mi ha stupito, ma penso anche uno dei migliori pezzi di Lil Durk. Andiamo avanti con il primo featuring dell'album, Petty 2 con Future. Molto simpatica come canzone, mi sono piaciuti entrambi. E poi devo dire che per il momento ci sono i banger, ci sono. Io quando ho sentito un The Voice 2.0 pensavo che fosse veramente un album totalmente sullo stile The Voice, però fino adesso i banger ce ne sono stati almeno 2-3. Quindi se comunque continua così mi posso ritenere anche soddisfatto, perché le canzoni introspettive sono molto belle, però chiaramente poi i banger sono la cosa che ti, insomma,
ti piace di più ascoltare sul momento, ti gasa di più. Bella canzone, ci sta. Andiamo avanti con Barbarian. Bello. Rich nigga. Acting like your ass be rich, you ain't got shit, nigga. And you ever lose a nigga, you love that shit hit different. Ever fuck a bitch inside the ass and make her sit different. And that cash is coming in. Okay. Talking about your stash, cause they running in. You false flagging, you be throwing up any gang, you see. Became a killer, he became police. Like fuck them niggas, we ain't letting up. Bitch niggas always run some rich niggas. Carina, anche questa riprende un po' lo stile di The Boys. Sapete qual è il problema di tutte queste canzoni? È che tutte tra di loro suonano abbastanza simili, nonostante sì, sono diverse. Però alla fine sembra un po' sempre quella la roba. Come singoli sono anche belli, sono carini da ascoltare, però a lungo andare in un album potrebbero appesantirlo. Andiamo con la prossima, What Happened to Virgil con Gun. Ok. Ok. Che bello. Ok. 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 Molto bella anche questa. Credo che dopo No Interview la metto come seconda canzone. Vabbè, se la gioca anche con Haha. Una canzone poi interamente dedicata a Virgil Abloh, quello che tratta le tante cose. Insomma, è stato il creatore di Off-White. Insomma, nel mondo dello streetwear era a tutti gli effetti un'icona, ma stava andando anche oltre in realtà. Ed è morto, se non sbaglio, dopo 2 anni che aveva un tumore, una cosa del genere. Essenzialmente i due si riuniscono per ricordarlo. E il beat, secondo me, è molto figo. Per quanto sia semplice, crea una melodia molto bella. E sia Gunna che Lil Durk hanno sfornato barre su barre, quindi mi è piaciuta veramente tanto. Passiamo alla prossima, Grow Up, Keep It On Speaker. Ok, il beat. Ok, sono due canzoni. Molto carina questa, soprattutto poi per lo switch che c'è, che prende queste sfumature quasi proprio, cioè, oscure. Abbiamo sentito ancora più pain del solito in Lil Durk. E mi è piaciuta appunto soprattutto la seconda parte, che secondo me è veramente figa. Si è spinto, diciamo, un po' oltre a quello che fa di solito, e secondo me ha sperimentato bene anche. Passerei alla prossima, che è Smoking and Thinking. Anche questa carina, niente male, però inizia già un po' a pesare l'album, nel senso che comunque, come ho detto prima, queste canzoni come singoli andrebbero tutte benissimo, ma poco da dire proprio. Però quando iniziano a essere 4-5 che si assomigliano per beat, per modo in cui canta e tutto il resto, l'album inizia a farsi pesante. Quindi non lo so, ci sta, la canzone non è male, però andiamo avanti con Blocklist. Before you block me, I'm trying to text you. I'm sorry that I hurt you. Vedete. I told your friends about our problems. She made me nervous. Okay. Please don't put me on that. I bring your laughs out. Okay. You need, I send you cash out. First feeling to be on that blacklist. I thought it was funny games to be toxic. Don't feel good to be on that blacklist.
don't even ask for all my guys. They talk about bitches all on my line. I talk about street shit all the time. Love you. She gon' tell me like one of them niggas try. Love you. Perfect time. Carina, ma vale lo stesso discorso che ho appena finito di fare. Per quanto come singolo sia orecchiabile tutto quello che volete, ci sono canzoni già nell'album che riprendono molto queste sonorità. E quindi, boh. Andiamo avanti con Differences con Summer Walker. Quale? My bitch bad and she killing them. And they keep asking. Sexy little bitch put on her mink lash. You riding solo in that foreign, don't need to pass the blunt. I know them niggas feeling stupid, whoever passed you up. I'm in a tummy steady coming, I give her another little. Okay. Va bene. No, no, raga, che palle, oh. No, non andrò a mentire, mo me sto proprio rompendo i coglioni. Cioè, una canzone uguale all'altra. Sinceramente questa seconda parte dell'album non mi sta piacendo per un cazzo. Troppa ripetitività, troppa ripetitività. Andiamo avanti con Federal Nightmares. E sono tutti uguali i beat però, porco Giuda. Hanno tutti lo stesso ritmo i beat. See that shit hurt me the worst. And I ain't understand life, so it ain't hurt me at first. I popped a pill one day and thought about a suicide. Non ci siamo, raga. Non mi voglio ripetere 200 volte, ma il discorso è sempre quello. Per quanto la canzone sia anche orecchiabile, sia carina, ci sono stati 20 pezzi già così nell'album. Quindi a questo punto poi del disco non fai altro che appesantirlo completamente. Andiamo avanti con Love Your Banks. I love my daddy. No, la figlia sarà. Ah no, The Tank Daughter. È un'altra canzone uguale, ci aspetta. Questa è la vera rottura di cazzo. Ask me how I feel inside my mind, but I'm okay for real. Never ever ask me about my life or about my case for real. Got some shooters coming out, they cut, they move like Navy SEAL. Whenever that cash involved, them niggas gonna go race to kill. Look up and pray in my palms, hold your brother in your arms. Never let them go, yeah. We see niggas fucking with other niggas, they out of town. Come around, cause you got the drugs. And I'm react, you play with my bitch. Say something about Taytime. He told me fight like 2-3 murders, I told him keep on fighting. Until when I get on my feet, I put my people on. Il discorso è sempre quello, ma non mi ripeterò nemmeno più di tanto. La cosa figa e interessante di questa canzone è che, come avete sentito nell'intro, c'è la voce di una bambina che canta, e quella bambina è la figlia di D-Tang, il fratello di Lil Durk, che è morto. Quindi questa cosa è un po' insomma, mi ha spezzato un po' il cuore. Però a questo punto, se vi ricordate, in quella canzone inizio album in cui diceva Lost My Brother, penso anche che in quel caso si stesse riferendo a D-Tang, che tra l'altro è morto proprio nel 2021. Passiamo alla prossima, che è Piss Me Off, che un altro singolo uscito prima dell'uscita dell'album. Ok, Oh, io non capisco solo perché non aggiungere un altro paio di canzoni in questo stile nella seconda parte, che secondo me è stata troppo The Voice. Una canzone identica all'altra, sia per via delle strumentali che per i flow, che per il modo in cui canta i ritornelli. Bastava secondo me variare solo un attimo di più. Concludiamo con l'ultima, Broadway Girls con Morgan Wallen. Ok, ma che è questo? Sto perplesso. Ok. Ah, capito. Oh.
molto particolare questa canzone, direi una delle più non sperimentali, perché alla fine di sperimentare non ha sperimentato nulla, però sicuramente Derkio è uscito dal suo classico stile, ha provato a fare qualcosa di nuovo. Questo è dovuto anche a Morgan Wallen, che non lo conoscevo, visto da come mi sembra uno che faccia tutt'altro che rap, insomma più sul rock, anche per la voce che ha. Mi è piaciuta, secondo me poteva anche aggiungerci un paio di canzoni un po' diverse da quello che fa di solito, perché Lil Durk ormai sono diversi anni che è un big, è un artista grosso, e in un certo senso deve anche imparare ad uscire dalla sua bolla di, insomma, di delle cose che sa fare, così come le canzoni stile The Voice, quelle un po' più cattive, e provare a fare anche qualcosa di un pochino diverso al solito. Questo poi è il mio modesto parere. Per il resto, cosa dire dell'album? La reaction parla per sé, penso. La prima parte ci stavo, mi stava piacendo, alternava bene i banger. La seconda, secondo me, è stata troppo ripetitiva, e in generale l'album sì, ha 3-4 hit di sicuro, altre canzoni carine, magari non hit ma che ti puoi riascoltare, però ce ne sono almeno 6-7 che si assomigliano troppo tra di loro e che secondo me rendono il tutto molto più pesante. Voi invece cosa ne pensate? Questo album vi è piaciuto? Siete rimasti soddisfatti o delusi? Qual è la vostra canzone preferita? Fatemela sapere qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace. Se non lo siete, mi raccomando, iscrivetevi al canale, e se lo siete già, attivate la campanellina, così non vi perdete ogni reaction, ogni video che esce. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slap.